Conosco i connotati di tutti, ho tutte le loro facce scolpite qui, nella mia mente. Edna, loro prendono i tuoi vestiti, prendono i tuoi vestiti, il tuo Valium, la tua televisione, il tuo whisky di marca, il tuo lavoro, ogni cosa. Ma non possono prendere il tuo cervello? Questa è la mia arma segreta, questa è la neve. Prego il Dio che domani nevichi. Massimo, è tutto saudito, è rimasta solo una poltrona in terza fila. C'è il tuo posto a teatro, il teatro è non dovere mai dire mi annoio.